Ciao bellissimi, buona domenica! Come sapete domani partiamo per il lungo cammino di Santiago partendo dal Friuli, ma oggi vi faccio vedere un'altra piccola escursione in Friuli Venezia Giulia. Oggi siamo a Pinzano e facciamo un percorso semplice di 9 km con circa 300 metri di dislivello che passa per il castello. Parcheggiamo davanti alle poste e subito vediamo il cartello con anello di Pinzano. Secondo cartello in 20 metri di cammino, già mi piace, e ci indica questa strada che porta anche a località Costa Beorchia. Partenza alle 9:20, il sito su cui ci siamo informati dice che il percorso dura 3 ore, ma mi sembra un po' strano per soli 9 km, quindi calcoliamo noi. Ecco, è giusto in cima al percorso inizia il sentiero vero e proprio. Noi seguiamo l'822. Aspetta, anche quello sopra l'822. Ma noi andiamo verso il castello. Quindi da questa parte qua. Non spaventatevi se vedete questo cancello chiuso, che in realtà l'accesso pedonale è sempre aperto. Vediamo se riesco con una mano sola. Oddio, che complicatezza. Ok. Girando a destra in fondo alla strada siamo già arrivati al castello di Pinzano e volendo, per tenerlo in fondo come una chicca, si può fare il percorso anche al contrario, tanto è un anello. Avrebbe senso fare il percorso al contrario anche per arrivare qua alla fine della camminata e fermarsi sulle panchine magari per un picnic a fine camminata. No. Sapete che dei ragazzi del Piemonte mi hanno fatto notare che in Friuli le montagne sono azzurre, mentre in Trentino e in Piemonte dicono che siano più verdi o più marroni. Chissà perché, sarà l'umidità? E soprattutto sarà forse vero, toccherà andare di nuovo in Trentino e in Piemonte a scoprirlo. Bello, bello, bello il castello, bella la vista, ma noi vogliamo camminare, adesso ci reinseriamo nell'anello. Quindi torniamo sul percorso 822. Quindi tornando alla base del castello, proseguiamo da questo lato, scendendo per questa strada. Anche qui il cancellino anticapre e giriamo a sinistra. Ah, io non posso passare effettivamente. Andiamo in direzione del ossario germanico. Tac. Piccola tappa su asfalto con possibile punto di ristoro. Dobbiamo andare fino a là, di quel cartello laggiù. E qua si rientra into the bosque. Cosa hai trovato? Altro bivio, andando di qua si taglia un po' di strada, ma noi proseguiamo di qua per allargare leggermente l'anellino. Mi rendo conto che una buona parte dei video che sto facendo sono indicazioni stradali, però effettivamente questa camminata ha tanti bivi. Facciamo una piccola tappa a vedere l'ex caserma militare. Fai una faccia di stupore e meraviglia. Interessante la caserma del secondo dopoguerra adibita a stalla per le capre. E adesso, tornando leggermente indietro, proseguiamo, siamo arrivati da qua. Qua c'è la caserma e noi andiamo di qua. Non ci sono altre strade. E prima di spaventarci per l'asfalto scopriamo che il percorso ruota, gira a sinistra, c'è anche un
un bel cartellone con informazioni e tante mie amiche capre. Capre! Ah, qui invece entriamo in territorio capresco. Daisy va all'avanguardia. Vediamo cosa fa. Aspetta. Ah, hanno paura del nostro cagnone. Guarda che c'è giro! Ma è pieno? Quante? Mi ricorda un po' il giardino di Nara dove c'erano invece i cerbiatti. Ciao, curiosissima. Ehi. C'è una che spia da dietro l'albero. Una che spia da dietro l'albero. E ciò che tutte queste capre custodiscono è l'incompiuto ossario che doveva ospitare le salme austro-germaniche dopo la prima guerra mondiale. E anche qui abbiamo una bella vista sul tagliamento. La vegetazione ha preso possesso di questo ossario. E per chi vuole qualche informazione in più, qua è pieno di fogli illustrativi. Tac, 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 tac. E invece noi continuiamo in quella direzione. Altra deviazione, di qua si torna verso la caserma, noi proseguiamo di qua, verso Campais. Costa Beorzia? Sì, di là di là. Anche questa parte è molto carina, ma è alquanto soleggiata, quindi magari d'estate si morirà un po' di caldo. Che bello, sembra di essere in Friuli Venezia Giulia. E in prossimità di questa ancona, vabbè, ma si vede, si svolta a sinistra, è ovvio. C'è anche scritto un bel 822 in grande laggiù in fondo. Asfaltata. Siamo arrivati da qui, asfalto, andiamo di là. Vi faccio vedere anche le svolte evidenti, perché non si sa mai che magari andando dritti ve la perdete. Qua si risale in mezzo al boschetto. Abbiamo accelerato un po' perché abbiamo dedicato circa un'ora ai video, al castello, all'ossario, alle capre, quindi ora stiamo andando più di fretta. E comunque qualche salitina c'è. Avevo visto io altezza minima e massima, però a quanto pare all'interno del percorso ci sono un po' di dislivelli. Via Patricia, o dovrei dire via Patricia. Stiamo finendo veramente nel giardino del Signore. Ci sono tante svolte, però effettivamente ci sono anche tanti cartelli. Adesso noi andiamo verso Pinzano, 1:15 ancora. E si scende giù di qua, vicino a questo bellissimo roseto, guarda che bello! Si scende... Ecco il prossimo video. Sì. Bellissimo! Bello! E mi sa che qua è la cascata Splunk.
Sì, ma dovete avvisarmi che devo portare il costume. Che cavolo, guarda che bello. E di che da tanto che non piove bene, chissà quanta acqua può scendere. Questo cammino è molto carino e molto vario anche. E infatti il fatto di iniziare col castello per finire con la natura, le cascate e le gallerie nella roccia non è male. Chiaro, magari essendo il cammino del castello potrebbe avere più senso lasciare il castello come ultima destinazione, però non passa la voglia di farlo. Altro bivio, ma noi proseguiamo dritti seguendo direzione Samontan, Fratuccia. Altro bivio, si continua a sinistra. Questo è molto carino, che se perdete qualcosa lungo il percorso potete provare a contattare il gruppo Facebook del paese. E se trovate qualcosa ovviamente li contattate per avvisarli. Aiuto! Iniziamo ad avere fame. Abbiamo decretato che questo percorso è sì per principianti, perché è semplice da percorrere e non ci sono grossi pericoli, però diciamo principianti allenati, perché è abbastanza lunghetto e ci sono un po' di salitine. Anche qua sembra evidente di andare verso destra, ma se doveste avere il dubbio sappiate che è verso destra. Siamo saliti da lì, non lì, sì lì. E qua ci ricolleghiamo a Via Castello, il che significa che la passeggiata è quasi conclusa. Contenta? Bella! E all'arrivo sull'asfalto giriamo a destra in direzione di Pinzano. Siamo quasi arrivati. Eccoci! E qua siamo tornati in cima alla prima salita che girando a destra ci ha portati verso il castello. Vi ricordate? Là c'è il cancelletto chiuso. Quindi banalmente arrivando dal paese voi potete decidere se andare subito al castello girando di là o se andare prima verso la cascata girando di qua e poi proseguire nell'anello per tornare qui facendo tutto il giro. Arrivati! Alla fine ci abbiamo impiegato circa 4 ore, però dovremmo toglierne almeno una e mezza per i video, quindi diciamo che in totale sono più o meno 2 ore e mezza, 3 ore a seconda anche della vostra velocità. E quindi come diceva il sito. Daisy, che dici? Facciamo prima un controllo zecche?